Bonjour tout le monde, aujourd'hui je vais vous présenter les pronoms personnels sujets en français. Oggi parleremo dei pronomi personali soggetto in francese, nella loro forma atona, perché i pronomi tonici li vedremo più avanti. Per cui oggi proviamo a vedere insieme come funzionano i pronomi personali soggetto in francese, ok? Vediamo prima le forme singolari e plurali. Questa lezione è molto importante perché senza di essa non possiamo studiare i verbi correttamente e comprendere il senso base di una frase, quindi bisogna assolutamente impararli come si deve. Le forme singolari sono je, tu, il, elle, on. Ho messo un asterisco su questo on perché ne parleremo successivamente. Ho messo je e j apostrofe perché diciamo si usano vogliono sempre dire io, ok? Quindi abbiamo je che significa io, tu che è ovviamente il nostro tu, il che non è l'articolo determinativo come in italiano ma è egli, lui, elle che significa ella, essa, lei, eccetera, e questo on che vediamo dopo. Le forme plurali invece che corrispondono all'italiano noi, voi, essi, loro, ok? Sono nous, vous, il, elle. Sulle pronunce, diciamo, delle consonanti che vedete alla fine, come la S che in questo caso non va pronunciata, vi consiglio di guardare il video sulla phonétique iniziale in cui si parla anche di questo. In francese il soggetto va sempre espresso, tranne ovviamente al modo imperatif, all'imperativo. Anche quando in italiano questo soggetto sarebbe sottinteso. A volte in italiano noi non mettiamo il soggetto espresso perché il verbo, la voce verbale, ce lo dice già di che soggetto si tratta. In francese, come in inglese d'altronde, il soggetto invece è sempre espresso. Regardez quelques exemples ici. Guardate qualche esempio. Il s'appelle Philippe. Il est ouvrier. Cioè, lui si chiama Filippo, è un operaio, è operaio. Il est ouvrier. Ecco, quindi questi il sono ovviamente egli, il soggetto di, scusate, di terza persona, è, che va ripreso assolutamente. Vous avez des animaux domestiques. Ovviamente questa frase significa voi avete degli animali domestici, ma in italiano io potrei benissimo non mettere questo voi. Avete degli animali domestici, punto. In francese sono obbligato a mettere vous, perché il soggetto va sempre espresso. Guardiamo questa altra particolarità. Prima vi ho messo questa J apostrofe, ok? Ebbene, il pronome je, dicevamo, si apostrofa davanti ai verbi inizianti per vocale o H muta. Ovviamente tenere questa sarebbe ridondante, inutile. Quindi j'ai une amie qui chante. Ho un'amica che canta, vuol dire questa frase. J'ai è ovviamente il verbo avoir, il verbo avere, quindi poi abbiamo j'habite, io abito, a Milan. Io vi ho messo una frase qua, ad esempio, senza l'apostrofo. Je suis professeur. Io sono un insegnante. Questo je invece qui non viene apostrofato perché non bisogna mettere l'apostrofo davanti a una consonante. Il verbo suis, il verbo être, ha una consonante iniziale, quindi non bisogna apostrofare il pronome. In francese, ragazzi, bisogna stare attenti perché noi in italiano come pronome di cortesia abbiamo il lei, ok? Il lei. In francese invece si usa la forma col vous, come era una volta in italiano il voi, no? Se adesso lo usiamo molto poco, anzi forse non lo usiamo nemmeno più. Comunque il voi di cortesia è il vous in francese, il lei, ok? Noi usiamo il lei, i francesi usano il vous. Dare del lei si dice vous voyez. È proprio un verbo, dare del lei, vous voyez, un verbo regolare della prima coniugazione. Dare del tu invece si dice tutoyer. Je tutoie quelqu'un vuol dire io do del tu a qualcuno. Je vous vois quelqu'un, io do del vous. Vediamo l'uso di questi vous e tu. Ovviamente ho messo due frasine. Comment vous vous appelez, monsieur?
come si chiama lei, signora? Ecco, io vi ho usato qua la forma di cortesia, in italiano metteremmo il lei, quindi comment vous vous appelez, monsieur? Come vi chiamate? Sì, cioè, in italiano un po' letterario direste come vi chiamate, signor? No, come si chiama lei, no? Giusto, ecco. Invece nella forma col tu normale che si dà agli amici in un contesto familiare, invece usiamo appunto il soggetto così. Comment tu t'appelles? Come ti chiami? Comment tu t'appelles? Guardate com'è molto elegante, no? Ecco, quindi passiamo invece ad analizzare questo famoso pronom on che tutti chiedono, ma prof, questo pronome on corrisponde all'inglese it? No. Assolutamente no, è un'altra cosa. Deriva dal latino, anche questo pronome, da un uso del latino derivato dalla parola homo, che voleva dire un uomo, però preso in senso generico. Adesso il pronome on, non solo adesso, ma diciamo nella storia della lingua francese, il pronome on si è evoluto a esprimere un soggetto indefinito e corrisponde al nostro italiano pronome si. Quando si dice, no, si dice, si fa, ecco, per cui e quindi insomma la forma on sostanzialmente è una forma impersonale, ok? E si coniuga alla terza persona singolare. Vediamo degli esempi. Au Canada on parle français et anglais. Ripeto, au Canada on parle français et anglais. In Canada si parla francese e inglese, ok? Quindi questo on è molto evidente, questo che in italiano significa sì, no? Un soggetto generico, non espresso in modo così, in modo chiaro. E infatti è per quello che in latino deriva dalla parola homo, perché voleva dire un uomo qualsiasi, cioè un uomo qualsiasi, ecco, poi è diventato ovviamente un pronome a sé stante, ma è molto importante. On però nella lingua parlata, e questo forse è l'uso ancora più comune, nel parlato francese on può sostituire il pronome nous per questioni di semplificazione, ok? I francesi amano semplificarsi la vita, non solo loro, e quindi abbiamo questo on che può sostituire talvolta nous nella lingua parlata, nel registro colloquiale. In tal caso ovviamente gli aggettivi però possono essere messi al plurale. Adesso vediamo un paio di esempi. On va au stade cet après-midi? Questo on va au stade corrisponderebbe a nous allons au stade, cioè andiamo allo stadio. Ecco, però il francese dirà più comunemente on va al posto di nous allons. È più comune. Loro lo direbbero di più. Quindi on mange une pizza demain soir, mangiamo una pizza domani sera, si usa molto anche nelle proposte questo on, on mange une pizza demain soir, oppure on est américain, questa S del plurale l'ho messa perché on fa riferimento a un soggetto ipotetico di nous, ok? Quindi non è un impersonale, però questo accordo è possibile, non è obbligatorio, on est américain, quindi tutto questo, ragazzi, su tutto questo si potrebbe fare tutto un ulteriore, diciamo, approfondimento, però intanto abbiamo parlato, diciamo, della regola base dei pronoms personnels sujet, che è essenziale per cominciare lo studio della lingua francese, ok? Quindi li ripeto da capo. Je, tu, il, elle, on, nous, vous, il, elle. Come potete notare, il e elle al plurale si pronunciano esattamente come il e elle al singolare perché la S finale è consonante muta in francese, generalmente muta. Questa S andrà pronunciata qualora il soggetto venga seguito da un verbo con vocale o H muta, ma comunque, come dire, sono tutte cose che vedremo più avanti nei video successivi. Je vous remercie, vi ringrazio e au revoir. À très bientôt.